A Ginostra non ci sono mezzi che ti aiutino al di là del camminare. Io dico scherzando che Ginostra è il posto più esotico che io conosca. Io sono questo posto. C'è una cultura che è molto ben radicata. Li devo andare a salare. Caronte, che portava le anime condannate. Se tu ami il posto, allora sai, qualsiasi temporale che passa non te ne frega niente. Se tu vivi a Ginostra puoi vivere a New York, non è detto che se vivi a New York puoi vivere a Ginostra. Staseggio. Nella muratura sono un grande maestro quello si. Quando arrivo sono sempre più agitato. Come il rapporto di coppia diciamo. Calato. Sulla barca l'hanno sceso qui l'asinello. Che ve lo trovo un'onda e questo è finito a mare. Il pane, il pane si, l'ho seccato per due giorni. Sentilo sto posto, se tu lo ammorbidisci e ti fai il jacuzzi. Ma strombe siamo quasi un po' tutti così. Tu non potevi arrivare a Ginostra facendo quello che volevi. Vado, vengo, scendo, salgo. No, non potevi farlo. Sono fiducioso. Mi fa bene, mi fa star bene. Sì. È un po' di più. È un po' di più. Il vino di starred. Di grande gioco il piano. Bisogna. Solo, il suo. Iscriviti sui pomerci. Il vino tмотрico le campagne. È viracangente, le gloria.